Tornare a viaggiare. A volte basta niente per andare lontano, senza voltarsi, per guardare cosa ti lasci alle spalle. E tu hai fatto così, senza pensarci un attimo. Corri verso nuove mete, anche se sai che hanno un prezzo diverso. Ma tu corri per la tua strada. E quando ti stanchi, cerchi un posto per riposarsi, per pensare e poi, come niente, ti addormenti. Cara ragazza, quelle ferite che ti hanno scalfito nell'anima e sulla pelle non andranno mai via. Però nonostante e malgrado tutto, hai sempre il sole dentro, che si fa spazio tra le nuvole dei tuoi ricordi. Anche se di uomini non ne vuoi più sapere, perché in te vivono ancora quelle voci di chi a turno ha strappato il tuo profumo di donna libera di amare. A volte è dura, ma tu sei riuscita in qualche modo a rimboccarti le maniche, per proseguire un nuovo cammino senza ascoltare niente e nessuno. Hai iniziato a rivivere più forte di prima, nascondendo con coraggio quella macchia che alcune comari del paese, tipo «quella è una sgualdrina, se ne andava in giro con due stracci addosso, sai poi gli uomini come sono, secondo me l'ha fatto apposta, già, poteva andare altrove a fare quelle porcherie». La tua forza è stata come un uragano che ha spazzato via quelle male lingue infuocate d'ignoranza, ignare di cosa sia uno stupro. Perché loro fortunatamente non l'hanno mai provato.